scriverò di te innocente, giovane. Da un racconto di Bruno Mancini, L'estate con la parrucca, parte prima, capitolo primo. Così venne settembre. Nell'aria immota torreggia l'agonia del sole. Qualcuno, forse lei, mi disse: chi sei? Io sono Bruno, risposi. Qualcuno mi disse: sei vivo? Risposi, forse un giorno ancora. E una turba di sogni, illusioni, affetti impossibili, informi, disumani, mi trapassò nell'ozio. Io aspettavo che l'orologio di una chiesa suonasse quell'ora e poi entravo. Il viale, il portone, le prime due serie di scale, il terrazzo, ancora più su, e poi la vedevo, immobile, dietro l'angolo della vetrata, ed allora, Dio, era magnifico, era tutta la vita. Ferma, vicino al muro, nella penombra che non riusciva a nasconderle il sorriso. Serena agitazione, paurosa gioia, amore, sfrenato, possessivo, illimitato, superbo e candido sentimento di bellezza. Lì potevo far di lei una schiava, una misera schiava, e invece la veneravo dea dei miei pensieri. Potevo carbonizzarle l'anima al fuoco acerbo della mortale indifferenza, e la incoronavo sogno della mia vita. Potevo spogliarla di tutto, anche del desiderio di tentare di nuovo una vita, e ponevo nelle sue bianche mani gli anni passati, i giorni presenti e tutti gli istanti futuri, ed ho impresso sul suo petto la gioia di amarla mentre i suoi occhi erano parole d'eterno.